Venga, non passare, occhio! Occhio, occhio, atta da te. Non c'è la strada, dai! Non possiamo passare? Non possiamo passare. Noi, non possiamo liberare la strada. Non possiamo farlo. Fatti passare lì così, se c'è una gasta. Notam! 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 Questo treno porta morte, porta mafia e non si fa! Notam! Notam! Fatti qua, qua, qua! Dai, liberate la strada, dai! Liberiamo la strada! No, no, liberiamo questa... No, che bello! No, liberiamo la strada! No, liberiamo la strada! No, liberiamo la strada! Facciamo le strada di noi. Non lo facciamo passare, no? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.